Un grandissimo successo nei giorni scorsi a Civitato Massa, frazione del popoloso comune di Scopito a due passi dall'Aquila, per la prima edizione del Wine Foruli. Nell'antico borgo di Foruli, all'imbrunire, cantine aperte negli angoli più suggestivi del paese, con degustazioni di vini, artisti di strada e stand. Una festa del buon vino che ha portato a Civitato Massa a moltissime persone. Un percorso del gusto nei vicoli dell'antico borgo, un modo per rivitalizzare il paese, con iniziative importanti che restituiscono al visitatore la bellezza di borghi ancora poco conosciuti, seppur molto importanti, nella storia cittadina. Civitato Massa, infatti, nasce sui resti dell'antica Foruli, vicus romano dipendente all'epoca da Miternum, un borgo che, molti non sanno, concorse con altri castelli alla fondazione dell'Aquila nel 1254. L'importanza delle tradizioni e della conoscenza, che grazie agli organizzatori del Wine Foruli, ha permesso a molte persone, anche turisti, di conoscere e apprezzare alcune frazioni del territorio aquilano. Diverse le cantine che hanno partecipato all'evento, che ha portato le degustazioni in paese, in una passeggiata all'insegna del buon vino e dei prodotti tipici locali.